Ti sei perso? Mamma di Stifler? No, no, stavo facendo solo... Una visita della casa. Ah, grazie per averci fatto fare questa magnifica serata. Come se avessi avuto un'altra possibilità. Allora, ti diverti? Sono pieno come una spugna, signora. Sono contenta per te. Però toglie un po' il gusto, no? Dove hai lasciato la tua ragazzina? Oh, niente ragazza, c'è stato un piccolo problema idraulico. Come hai detto? Lasci stare. Ha qualcosa da bere? Credo che la birra sia di sopra. Quella è la bevanda dei cretini. Io parlo di superalcoli, c'è i liquori, la roba seria. D'accordo. Posso darti dello scotch. Single month? Invecchiato a diciotto anni. Come piace l'uomo. Perché non vai a prendere un bicchiere dal bar? Sì, forse dovrei. Mi permetta. Allora ho detto, questo ovviamente è un paiero della Francesca. Allora... Mi dica... Si offenderebbe se le dicessi che è affascinante. Signor Fitz, sta cercando di sedurmi. Assolutamente sì. Sei morto. Non credevo che fossi così bravo. Ma anch'io. Vince. Vince. Mamma di stifle. Vince.